I padroni Questi sono bracconieri, gente dell'Est Questa è la mia famiglia Vi stanno cercando Mi fermate due o tre settimane Non volevo uccidere nessuno io Stiamo andando a prenderlo Vogliamo fare la guerra? Dobbiamo avere paura a casa nostra Stai giù! Ma che cazzo sei? Stai Voglio andare vivendo Dimmi dov'è Non c'è bisogno di nessuno io Non c'è bisogno di nessuno! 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 Tutti se guardano!